maggio l'aria è tutto un fermento maggio sta per arrivare già da tempo marzo l'istrione ha terminato i frivoli giochi ed è giunto aprile col suo passo incerto facile alle promesse ma tiepido d'entusiasmo e ora mentre volge al termine non dimentica un inchino all'ardore di maggio ogni cuore ha bisogno del sole forte di maggio a maggio l'azzurro denso del cielo dilaga negli occhi e nella mente l'anima odora l'immenso e danza inebriata dal profumo dell'erba lucida e della vita a maggio l'aria scintillante fa strizzare lo sguardo e induce il sorriso a maggio il cuore sa che i sogni si fanno più vicini eccolo è giunto è maggio